Tra due versetti Tepes e Quinson, Tepes! Palla di poco sopra, l'incrocio dei pali. L'Iorenta larga subito per la Pogba, si distende la Juve. Su Pogba va a chiudere Castaldello, si accentra nella francese, si avvicina all'interno dell'area di rigore, quasi in zona tiro. Poi palla dentro, Vidal, Reteve, grande azione, grande calcio, Juventus in vantaggio. La reazione della Samp, Gabbiadini, che si pensa in sua posizione, Gabbiadini può dare l'attiro, Gabbiadini! Samp, Gabbiadini, splendida conclusione! Partete, vienza verso Iorenta, Reteve, un po' spagnolo, 2-0! Tra tutto l'angolo a cercare il Sistolo, Gabbiadini, attenzione, palla al limite, Mustafi, tiro, Buffon! Samp, un po' pericolosissimo! E se sta la Juve, l'Insteiner, c'è Vidal in sola posizione, il pallone per il Cileno dal fondo, Vidal, la mette Diego, Terence! La costa strepitoso, un'altra azione splendida! Palombo, la pallone all'indietro, De Silvestri, ancora Palombo, la crossa redratto di Palombo, il pallone girato sul secondo palo, c'è Gabbiadini, l'attiro, crossa, deviazione, Rete! Autogolle, la Sampo torna in partita! Palombo, il presidio d'Arivo, consenta Marchisio a recuperare il pallone nella percussione di Marchisio, l'apertura per Vidal, che va a tirare l'interno del rigore, il calcio del rigore! Parte Vidal, parte Vidal! Qua è doppia cifra, 10 gol, 3-1 alla Juve, che restabilisce subito le distanze! All'indietro del rigore, tutto l'angolo sotto porta, incredibile! De Silvestri si è inserito e Buffonna l'ha toccata in angolo! Vidal, in verticale, grande palla per Llorente, posizione argolare, Llorente, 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 la mette fuori! Palla nella mucchia, Buffonna, e fa il tappino vincente! Ha segnato Campiadini, la Samp accorcia le distanze di nuovo, Buffonna ha fatto il possibile, ma non l'ha potuto, sulla tappin di Campiadini, 3-2! De Silvestri! Con l'interno, idea regina! Campiadini va all'attiro, traversa! Attenzione a Pogba, che va al tiro! Pogba, 4-2! Pogba, meraviglioso! Pogba, 4-2! Pogba, 4-2! Pogba, 5-2! Pogba, 5-2!